quindi ruoto le ginocchia verso l'interno perché devo attivare il tensore fasciale piccolo gluteo, sartorio, dita dei piedi, alluce e tibiali. Incrocio le gambe, quindi metto la gamba sinistra sulla gamba destra, cercando di far ruotare i femori verso l'interno. Osservo il respiro ed espirando discendo con le ginocchia verso sinistra. Sospendo il respiro a polmoni vuoti, poi faccio un inspiro profondo. Trattengo il respiro, cerco di tirare sulla coscia, mentre invece la gamba sinistra non glielo permette, quindi cerca di tirarla giù. C'è una controforza, gamba destra vuole salire su, io invece coscia destra con la gamba sinistra non glielo permetto. Sto sospendendo il respiro a polmoni pieni e poi espiro e cerco di allungare quella tensione che ho creato nel gluteo facendo discendere la gamba. Ok, poi riporto su le mie ginocchia e lo ripeto. Questa pratica è per migliorare l'extra rotazione, cioè per cercare di togliere extra rotazione dall'anca sinistra e destra, perché va praticato da tutti e due i lati. Discendo giù, espiro. Non è importante discendere giù, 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 giù verso il basso, mi fermo prima, trattengo il respiro, poi inspiro profondamente, trattengo il respiro, cerco di portare sulla coscia, mentre invece la gamba non glielo permette. Trattengo, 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 e rilascio, rilascio, rilascio. E sento che sto distendendo il gluteo. E poi riporto su, inspiro. Sciolgo la posizione e poi praticherò dall'altro lato. Prima allungo le gambe, sento gli appoggi e poi pratico dall'altra parte.